Codice creatore Lauridis, usalo per derancare da gran champione a bronzo in soli 7 giorni La la, meglio se è peggio, meglio peggio, meglio peggio, meglio peggio Laura,ola,ola,la,la,la,la Ma bene così Ciao bello sono Lauridis e siamo su Prova i tuoi allenamenti con la DeLorean Perché si, anche se indovina in indovina a me sta macchina Non è che piace tanto Però la usiamo un po', le diamo una possibilità Iniziamo subito con quello di Valerio Nuova sequenza La cosa bella da DeLorean sono i suoni Sono troppo belli Se mi avessi nel film E lo sai che si esplode e lascia la scia a terra Non so se tu hai visto il film E questo posso prenderlo Oh mio dio Era infamissimo questo Sta cominciando a fare troppi suoni però Si troppi Cominciano ad essere troppi suoni Vedere un salvataggio sbrechi si Guarda noi andiamo qui sul muro Scendiamo subito E boom E E La sbrecosita Ah già fatto Perfetto Il prossimo è quello di Manu Enter code Lauridis è bello Aspetta Lauridis è bello Quindi ci sono io E c'è un altro che è bello Ah di nuovo in porta Boom Parata Scema Perché l'ho fatta male La macchina dovrebbe essere un hitbox dominus Poi controllo Se è una Bufalaccia Lo scriverò A schermo Se mi ricordo bene È una dominus Kurochan Kurochan Scia Velocina Velocetta Velociona E questa è fatta Il prossimo è di Lory E dice che è un allenamento divertente Ma interessante Pk Io ti chiedo pk Pk lori Eh pk Che è sto pk Ah ma questo Ma Eh E se io faccio Aspetta Riesco a fare Riesco a sfiararla Mentre va in porta Aspetta Aspetta L'ho toccata No Devo sfiararla mentre va in porta Sì New technique New Guarda che In realtà l'ho toccata Perché se non l'avessi toccata Il paleone sarebbe entrato Se non l'avessi toccato Io tocco Al maschile Aiuto Eh che cosa Eh Uii Lo rima dalla mia vita esattamente Tu che vuoi Non la perdere Non la perdere L'ho persa E questo Pazzarello è fatto Il prossimo è digamerone O gameron O No ho fatto play again Perché sono scemo TVB lauridis Io TVB Cominciamo calmi Questo è il pieno TVB Io TVB Letto urina semplice 15 Eh va pangu Allora Era calcolato E se dici il contrario Hai Raggiorto Hai visto il ciollade Se non hai visto perché ciollade Vatti a ricoprire L'ultimo video Quello del torneo Perché lì Eh aspetta Mi sono distratto Che devo fare Aspetta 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 Sì Sì Che figata Rivediamolo Beppe La bravosità Ma questo è normale Come tiro Vabbè Era un biturno I pazzarelli Ah guarda che birbante Ti piace fare questi tiri Che paura Che c***o è Ma la fango E questo è fatto Il prossimo È di fede È di nuovo play again Ma perché sono scemo Air e Vuld Rebels Ixy Lauridis Tutto Intornado Lo stavo Per perdere C'è fatto caso Che la delore In aria Cioè Quando è in aria Si guarda le ruote Non lo so dire Si diventano da parallele A Ecco Cioè da perpendicolari A parallele Alla macchina Vedi Esce il La propulsione da lì Sa che l'hanno fatta Con molta cura Purtroppo Non mi sono mai trovato bene Non so Non si può dire perché Però devo dire che Forse è per quando Aveva la sua hitbox Ora che c'è l'hitbox Dominus Mi ci trovo un po' meglio Ok mi sono svegliato Non lo so Ero in silenzio Stavo pensando Stavo pensando Ma tu mi dici Che pensi Eh non te lo posso dire Sono segreti di stato Scomperirei dopo tre giorni Se te lo dicessi Belletribble Molto controllato E questo di fede E fa Il prossimo E di affablemu Nuova sequenza Striker 10 tiri Continuo a dire che almeno i titolini Sarebbe una cosa carina da avere Sarà per andare fuori E Non nego La Ne Ecco Spop Diciamo che sto tirando molto alto Gli angolini oggi Diciamo che la mira c'è Pum Oh Questo andava alla diretta Quindi non la contiamo Cioè come non la contiamo E questa volta non la contiamo Come ti permette di dire non la contiamo Scusa Loredis Tranquillo Loredis È tutto a posto Pace pace Mignolino Mignolino Cosa Aspetta Che devo fare Dovrò un front Ma Comunque assurdo Ti ripeto Tiri del genere sono molto rari No? Due allenamenti fa Di Manu Di Valerio Non mi ricordo Aveva un tiro simile a questo E ora nell'altro elemento Lo ritroviamo Nello stesso episodio Cioè Eh Eh no no aspetta Che piano Aia che botta Cadi Ma che stomasti Ma Devo provare a pinciarla così E mandarla in portaforte O controllarla e basta Che devo provare a fare secondo te? Non lo so Boh Aspetta E te faccio un mini Oh mio dio Sono un Assata Guarda Guarda come l'ho stoppata In voi vedo a scena E si è alzata Guarda qua Molto molto Eriverente Ok Riesca a tirare la diretta questa Oh Oh mio dio DeLorean OP Guarda che Che tiro Uppà Questo me l'ha insegnato Bruce Lee Quando eravamo insieme In Afghanistan Il prossimo È di Matteo Matteo Non l'ha scritto bene Mi sa Però 4 4 4 4 E Matteo Non ci sei Matteo Ciao Matteo Allora andiamo con quello di Lorenzo Lauriris Minore di 3 Grazie Lorenzo Minore di 3 pure io Masty Yeah Speed probabilmente Dovevo fare lo speed Tocchettino E stacchiamo tranquilli Col palloncino Perfetto Ne facciamo Jump reset Non l'ho preso Andiamo per un doppio tocco Anzi doppio tocco jump reset Niente Ho sbagliato tutto Va bene È colpa tua L'ho visto Mi hai distratto Mi hai tocchiato il naso E non si fa Non mi dai fastidio A parte che ho fatto poco fa E se non mi tocchi il naso Escono col naso Un altro simile Quindi andiamo per la parata Seguiamo subito Ci andiamo sul muro Attenzione C'è l'open Ci andiamo in air dribble Attenzione Beppe Attenzione Beppe L'ho controllata male Ma è entrata lo stesso Squishy save Squishy E i nostri cuori Sfatati Winks La tua mano Nella mia Partiamo di qua C'è l'avversario Abbiamo saltato uno C'è il portiere in porta C'è il portiere in porta Aspettiamo Lo facciamo panicare Passaggio Minimano l'azione C'è il portiere C'è il portiere Lo facciamo panicare Lo facciamo panicare Tocchettino Li rinompiamo le anche Li rinompiamo le anche Attenzione Attenzione Non c'è che fare Backflip Goal Lo stadio esulta Tiro dal muro Andiamoci diretto L'ho tirata fuori Sono proprio contento Questo è un buon tocco Per fare poi il doppio Ah Questo è un altro speed Sì Assata Mi sta troppo giù Perché non prendo Di jump reset Come Cioè Ora lo rivediamo Ora lo rivediamo Ora lo rivediamo Dai come è quello Nella jump Era perfetto al centro Ah Ah il pallone è fermo No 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 Mi sono distratto Proviamo una cosa Molto scema Non ha funzionato Anzi sì Funzionato Ancora conta Ancora conta Ancora conta Ancora conta Ancora conta Tiro diretto E questo di Lorenzo È fatto Il prossimo È di Samuel Ho di nuovo Play again Ma si può Ma si può Ma si può Di nuovo Ho fatto gioco ancora Perché è la terza volta oggi È la terza volta Samuele salvami tu Lau sei più bello Di Mastrota Ah ma siamo in porta Eh ma È drible Finissimo Quindi dici ti rimporta E perché qua Che cambio farà l'allenamento in porta qui O nell'altro Campo Ma io già l'ho fatto Questo allenamento Io potrei averlo già fatto Oppure no L'ho fatto simile Quindi è simile Samuele mi ha spammato il codice Eh Eh Il codice non va ripetuto Lo ripeto Non devi spammare il codice Questo è pure che mi ricordo Qualche altro allenamento In questo episodio Ne ho saltato di tre Perché già l'avevo fatti Quindi ti chiedo per favore Se hai scritto il codice Una volta sul discord Non scriverlo di nuovo Ora forse questo di Samuele Non l'avevo fatto Quindi Lasciamo Samuele è Non mi ricordo però Andiamo al prossimo Che è di Mirko Senza senso Al primo Al primo Beh il primo si può anche capire Perché comunque Non è proprio senza senso Pinch Alla prima botta Non esce Oh forse è uscito Forse è uscito la prima botta Lo so Non era bello Era rimbalzo Era molto lento Ma mia madre dice lo stesso di me Eh Pallone Di qua Pallone Pallone Di qua Che do Oh va bene Mirko Un po' paxerello Lo sei però Giusto Peccato l'ho persa Paura Panico paura Panico paura Panico paura Panico paura Panico paura In realtà questa Tra virgolette Canzone O meme Non so neanche cosa sia Sto panico paura Pappettino Voi vi da scino Pappettino Voi vi da scino Pappettino Voi vi da scino E già un pettino Il prossimo è di Alex Però non Alex Con la X Ma Alex Con la KS Quindi Alex No X Ma X Quindi Alex Ecco Ah no Quello è scritto con la X Questo è il finto Alex Non è il vero Alex TVB Io TVB Questo è un pallone Tra anguillo Yeah Ma che lento Vieni pallone Non aspettavo un poco poco più forte E poi siamo su Aquadome L'ho visto ora E siamo su Aquadome E' un elemento strano Sembrano tiri molto forti E poi sono molto molto deboli Quindi faccio finta di non avere boost Non ho boost Preflip Eh Preflipolo non ho boostolo Che gol scemo Il prossimo È di Mike Pinch Ah mi ha per la ferma Uh al primo Al primo Al primo ti prego Ma devo fare un pinch su C'è una cosa Si può fare Cioè posso Ci metterò mezz'ora Però vabbè proviamo Però se facciamo cose del genere Mi è pure figa no Ehem Sì Quella è l'idea Peccato E cadi Ma Corriere Sono tornato Era il corriere Ah il pinch maledetto Ah che infa Oh mi Oh No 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 Entra Cioè dopo la pausa Fare il pinch Il pinch Il pinch Apprentativo No Non lo accetto Ah questo è il pinch più carino Di questo allenamento Il prossimo è di Manuel TVB Io TVB Io TVB Io TVB Siamo in porta Sì Aspettiamo Il pallino Ma perché Aspettiamo la pallina O il La palletta Oppure pallone Piccolino Palloncino No Pallino Ma suona così male pallino Perché mi suona così male Che poi è italiano Pallino Sì Eh sì perché si intende anche in maniera metaforica Ma sai ho questo pallino Ma perché mi suona così male Ma non è che mi suona male perché Dici tu È un pallone piccolino Mi suona male Il termine pallino Ma intanto forchetta Cazzo di termine forchetta Suona malissimo Ma intanto di dire forchetta Ma esiste forchetta Ma Cioè intanto mi vengono queste paranoie Ho preso l'altra volta con cosa era Con un'altra parola E dicevo ma Ma che parola è stupida Dici Ma perché si usa quello Non mi ricordo però che parola era Boh forse era cavo C'ho cavo Cavo Ecco Dici Ho notato una cosa nella DeLorean Che mi sta triggerando Le ruote non si muovono Forse sì forse no Forse al contrario Non si muovono Però in quel modo sì Aspetta Aspetta lo vediamo Il prossimo è di Ruben Glide difficilini Glide Allora vediamo Però aspetta Ah no si muovono E perché prima Aspetta Forse devo tornare al proprio posto Non si muovono No si muovono Sono niente Sono completamente pazzo Ci serve un controllo Ah questo è simile Ma che intendeva Quindi devo andare per il tiro diretto Devo andare per il controllo Vabbè variamo A modo nostro Giro 1 Giro 2 La aspettiamo giù Tocchettino Wave d'ascino E poppino Se fuori Mi taglio I capelli Tra un mese Pensavo Di barbangello E invece no Jump reset Conta Conta E E Traversa Maledizione La traversa La paura Fa 90 Simpsons Cheat Così mettono le tag Il prossimo È di Andri Palloristi TVB Io TVB E Wee No look Tutto no look Lo facciamo questo allenamento Tutto no look Ok con no look Intendo no ball cam Ok devo vedere dove va il mio pallone Ok lì No look No look Eh Dillo che sei attratto da me O attratta No look te Dov'è il pallone Ah sopra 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 Ok Eh Ah cade giù Che infamato Non sa vederlo Era difficile Questo è il no look del secolo Tua pallina No vieni qua No un po' più avanti Allora qui No ball cam wrecked No Ok Era molto simile all'urlo di Tarzan Però rimaneva molto più No look Dovrei smettere il no look Quante volte ho detto no look Vabbè Non lo so Però cambiamo No ball cam Ma si capisce che sono troll Cioè non c'è lì Si vede subito e non c'è lì Almeno fa lì Lì rimaneva un po' più Anzi no Non li fare è più simpazziso Non la vedo Oh quasi L'ho presa L'ho toccata Ah no Non entra direttamente Vabbè io l'accetto Il prossimo è di Criceto Alens Ovvero hamster Allegro chirurgo Non ci ho mai giocato Sai Allegro chirurgo Ma si gioca con gli amici Allegro chirurgo Non lo so Si gioca da solo Lo comprerò E ci giocherò con te Ma sono tutti così Ti sei sforzato A fare questo esallenamento È stato complesso Ci hai messo giorni e giorni E si sono tutti identici Va bene Il prossimo è di Tracchino Non tracchino Ma tracchino Buono lo stracchino Che c'è un sacco Super goli Speed Ma non serve Fa troppo casino Questa macchina Cioè appena prende il super sonic È un inferno Fa troppo Sta per esploder Appena tocca il super sonic Il prossimo è di Alessio Per da Sbagliato io Si senti per te Stupa Alessio Sare stupa Alessio Scatum Questo pallone Sta soffrendo terribilmente No Ah ok No ti prego Mio dio Sta per uscire Eh Chi ti fa Questa è tiro Siamo sul ghiaccio Tiro Ice skating Break dance Guarda qua Grazie mille Alessio Per la tua pazzosità Il prossimo è di Domi Ingolla Tvb Lauridis Madonna se tvb io E poi Ah ma siamo in porta No me era corto Allora un po' meno tvb Un po' meno tvb Domi Poco Cioè hai perso un po' Un po' di punti L'aspettiamo qui Scendiamo Mi sono confuso Entrata Tira la squish in reverse Cioè tiro Parata Vabbè E poi Allora Quello che ho detto prima Cancellalo Sì sì Ci posso arrivare Cioè guarda Veramente Sì sì Fattibilissimo 34% Guarda 84% Mi deve arrivare Il prossimo è di Yashimi Tiri sicuramente Non esagerati Sono terrorizzato Anzi no Bello Primo bello O se sono di nuovo Due elementi uguali Simili Cioè io non capisco il mondo Come funziona C'è un'energia mistica Che governa il mondo E sono simili A quello di poco fa E non è che tipo Questi due ragazzi Sono messi d'accordo Dicono Ah sai No no capita A caso A casissimo Tutti questi tiri strani Guarda qua Ah ma Ma sono un idiota È in porta Niente Allora Ero convinto Fosse in attacco E fossero quei tiri Come poco fa In cui dovevi Sfiorare il pallone E fargli entrare Capito Quindi In realtà Siamo in Meno male Ma sono accorto Facciamo così Ed è paratona Se lo faccio subito Non va Un secondo dopo Allora Eh un secondo dopo Questo pallone È molto I wanna break free I wanna break free Abbiamo finito Bene bello Per il video È tutto Spero che il video Ti sia piaciuto Ricordate lasciare un mi piace Iscrivetevi al canale Noi ci vediamo Alla prossima Ciao ciao